è il bravo guarda che se mi pizzichi fai una brutta fine guarda che ti fai quattro salti in padella stasera ho detto anche l'anno scorso che non deve scappare quando mi vedi guarda che se non fai il bravo ti affogo sai guarda ti affogo adesso fai il bravo saluta Elena e ritorna a casa vai su in fretta vai